Chi guarda da fuori In questo buco nero o luminoso vive la vita, sogna la vita, soffre la vita Al di là delle onde dei tetti, scorgo una donna matura, povera, già invecchiata, sempre curva su qualcosa che non esce mai Con il suo viso, il suo vestito, i suoi gesti, io ripercorro la storia o piuttosto la leggenda di questa donna E a volte la racconto a me stesso piangendo Se fosse stato un povero vecchio, avrei ricostruito la sua altrettanto facilmente Così me ne vado a letto, fiero di aver vissuto e sofferto in qualcuno che non sono io Forse mi direte, sei proprio sicuro che la leggenda sia quella vera Ma che cosa importa la realtà se la mia leggenda mi ha aiutato a vivere, a sentire che io sono e ciò che sono?